Pino Lovera, 4 Godì Trio, Roberto Andreghetti, 5 Gea Giampe, Massimiliano Castaldo, 6 Floriano Rec, Ivan Berardi, 7 Flute Griff, Marcos Morgon, l'8 per Golf, Esterel e Flavio Martinelli, in seconda fila il 9 di Glinka Bigi, Ale Gocciadoro, il 10 di Demon Wines, Lamberto Minopoli e a chiudere l'11 di Geisha Griff, Pietro Gubellini. Quest'ultima rimane praticamente fuori corsa, attardata di un centinaio di metri. Si ritrae anche Golf Esterel. Al via schizza al comando Gea Giampe, che scende in breve al comando nei confronti di Esedra DJ, che prova a difendere la seconda posizione da Flute Griff, che è comunque più veloce e parcheggia nella scia della leader Gea Giampe. 13-1 il lancio per Gea Giampe, che è leader nei confronti di Flute Griff, all'esterno coperta da Gato Rock, terza posizione in corda per Esedra DJ, mentre all'esterno si fanno luce anche Godi Trio in seconda pariglia e a centropista avanza Golf Esterel. 28-2 i primi 400 metri davanti alle tribune all'altezza dei primi 6 che Gea Giampe percorre in 43-4. Avanza Golf Esterel che va ad apparigliare la leader, chiudendo in corda Flute Griff. Ora seconda pariglia per Gato Rock e terza per Godi Trio. 32 questi secondi 400 metri, 58-3 i primi 800. Gea Giampe sempre leader, a mezza via scoperto rimane Golf Esterel che chiude in corda Flute Griff, mentre hanno abbozzato per il momento sia Esedra DJ che Gato Rock. Chilometro in 1.13 da parte della leader, che mantiene sempre buona cadenza nei confronti di Golf Esterel, che non demorde al suo interno, rimane sempre in seconda posizione con la destra praticamente chiusa per il momento Flute Griff. 28.7 anche questi 400 metri, Gea Giampe ancora in vantaggio, sembra lungo Golf Esterel mentre provano ad affacciarsi in mezzo alla pista. Godi Trio sul passo e a centropista ancora Glinka Bigi in bocca dell'addirittura, sgabbia anche Flute Griff che va ai lati di Gea Giampe, vanno a lottare all'interno Gea Giampe, all'esterno Flute Griff, in mezzo alla pista si fa luce anche Glinka Bigi, nel tratto finale Gea Giampe comunque mantiene sempre l'iniziativa e va a concludere facile alla meta.